canto numero 115. Cristo risusciti in tutti i cuori, Cristo si celebri, Cristo si adori, gloria al Signore. Cantate, o popoli, del regno umano, Cristo sovrano, Cristo si celebri, Cristo si adori, gloria al Signore. Noi risorgiamo in te, Dio Salvatore, Cristo Signore, Cristo si celebri, Cristo si adori, gloria al Signore. Nel nome del Padre, e del Figlio e dello Spirito Santo, il Dio della speranza, che ci riempie di ogni gioia e pace nella fede, per la potenza dello Spirito Santo, sia con tutti voi. Ci introduciamo in questa domenica Pasqua settimanale della Chiesa con questa Eucaristia, disponendo il nostro cuore ad accogliere i doni del Signore, della sua parola e del suo corpo e sangue, che diventano l'alimento per la nostra vita spirituale. Al Signore che si dona a noi, offriamo anche noi qualcosa a Lui e offriamo la nostra disponibilità ad accogliere i doni e gli offriamo anche la nostra pochezza, la nostra fragilità. E con umiltà diciamo: pietà di noi, Signore. Mostraci, Signore, la tua misericordia. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Con gioia innalziamo l'inno pasquale della lode. Gloria a Dio nell'alto dei cieli e pace in terra agli uomini amati dal Signore. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa. Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre Onnipotente, Signore, Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, abbi pietà di noi, perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. Preghiamo. Dio Onnipotente, fa che viviamo con intenso amore questi giorni di letizia in onore del Signore risorto, per testimoniare nelle opere il mistero che celebriamo nella fede. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dagli Atti degli Apostoli.
In quei giorni alcuni, venuti dalla Giudea, insegnavano ai fratelli: se non vi fate circoncidere secondo l'usanza di Mosè, non potete essere salvati. Poiché Paolo e Barnaba dissentivano e discutevano animatamente contro costoro, fu stabilito che Paolo e Barnaba e alcuni altri di loro salissero a Gerusalemme dagli apostoli e dagli anziani per tale questione. Agli apostoli e agli anziani, con tutta la Chiesa, parve bene allora di scegliere alcuni di loro e di inviarli ad Antiochia insieme a Paolo e Barnaba. Giuda, chiamato Barsaba, e Sila, uomini di grande autorità tra i fratelli, e inviarono tramite loro questo scritto: gli apostoli e gli anziani, vostri fratelli, ai fratelli di Antiochia, di Siria e di Cilicia, che provengono dai pagani, salute. Abbiamo saputo che alcuni di noi, ai quali non avevamo dato nessun incarico, sono venuti a turbarvi con discorsi che hanno sconvolto i vostri animi. Ci è parso bene perciò, tutti d'accordo, di scegliere alcune persone e inviarle a voi insieme ai nostri carissimi Barnaba e Paolo, uomini che hanno rischiato la loro vita per il nome del Signore nostro Gesù Cristo. Abbiamo dunque mandato Giuda e Sila, che vi riferiranno anch'essi a voce queste stesse cose. È parso bene, infatti, allo Spirito Santo e a noi di non imporvi altro obbligo al di fuori di queste cose necessarie: astenersi dalle carni offerte agli idoli, dal sangue, dagli animali soffocati e dalle unioni illegittime. Farete cosa buona a stare lontani da queste cose. State bene. Parola di Dio. Ti lodino i popoli, o Dio, ti lodino i popoli tutti. Dio abbia pietà di noi e ci benedica. Su di noi faccia splendere il suo volto, perché si conosca sulla terra la tua via, la tua salvezza fra tutte le genti. Gioiscano le nazioni e si rallegrino, perché tu giudichi i popoli con rettitudine, governi le nazioni sulla terra. Ti lodino i popoli, o Dio, ti lodino i popoli tutti, ci benedica Dio e lo temano tutti i confini della terra. Dal libro dell'Apocalisse di San Giovanni Apostolo. L'angelo mi trasportò in spirito su di un monte grande e alto e mi mostrò la città santa, Gerusalemme, che scende dal cielo da Dio, risplendente della gloria di Dio. Il suo splendore è simile a quello di una gemma preziosissima, come pietra di diaspro cristallino. È cinta da grandi e alte mura con 12 porte. Sopra queste porte stanno 12 angeli e nomi scritti, i nomi delle 12 tribù dei figli di Israele. A oriente 3 porte, a settentrione 3 porte, a mezzogiorno 3 porte e a occidente 3 porte.
Le mura della città poggiano su 12 basamenti, sopra i quali sono i 12 nomi dei 12 apostoli dell'Agnello. In essa non vidi alcun tempio, il Signore Dio, l'Onnipotente e l'Agnello sono il suo tempio. La città non ha bisogno della luce del sole, né della luce della luna. La gloria di Dio la illumina e la sua lampada è l'agnello. Parola di Dio. Alleluia, alleluia, alleluia. Se uno mi ama osserverà la mia parola, dice il Signore, e il Padre mio lo amerà e noi verremo a Lui. Alleluia, alleluia, alleluia. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: se uno mi ama, osserverà la mia parola e il Padre mio lo amerà. E noi verremo a Lui e prenderemo dimora presso di Lui. Chi non mi ama non osserva le mie parole. E la parola che voi ascoltate non è mia, ma del Padre che mi ha mandato. Vi ho detto queste cose mentre sono ancora presso di voi, ma il Paraclito, lo Spirito Santo che il Padre manderà nel mio nome, Lui vi insegnerà ogni cosa e vi ricorderà tutto ciò che io vi ho detto. Vi lascio la pace, vi do la mia pace, non come la dà il mondo, io la do a voi. Non sia turbato il vostro cuore e non abbiate timore. Avete udito che vi ho detto: vado e tornerò da voi. Se mi amaste, vi rallegrereste che io vado al Padre, perché il Padre è più grande di me. Ve l'ho detto ora, prima che avvenga, perché quando avverrà voi crediate. Parola del Signore. Sono stupende queste 3 letture che la liturgia ci offre in questa domenica sesta di Pasqua. Necessiterebbero di un tempo prolungato per poterne gustare e apprezzare il contenuto. E il tempo è sempre tiranno, perché è sempre avaro, e allora bisogna cercare di stringere. Nella prima lettura abbiamo sentito la narrazione del primo concilio di Gerusalemme. Anche all'interno della comunità primitiva non era tutte rose e fiori, tutto idilliaco. C'erano i condizionamenti umani, i modi diversi di vedere e di sentire la realtà. Ma ciò che interessa alla Chiesa, agli Apostoli, Barnaba, Paolo, Pietro, Giacomo, è l'unità, la comunione, la coesione all'interno della comunità cristiana nella fede in Gesù, il Signore, il risorto.
ampia, aperta, confronto di idee, e poi veniamo a una sintesi, veniamo a ciò che il Signore ci suggerisce. E nella lettera che hanno scritto per i cristiani di Antiochia, Pietro dice: è parso bene allo Spirito Santo e a noi. Ecco le due realtà di riferimento: l'azione vivificante e illuminante dello Spirito nella comunità e i membri della comunità che si lasciano illuminare e guidare dallo Spirito del Signore e non dalle idee soggettive. Nella seconda lettura, attraverso quella visione stupenda della Gerusalemme celeste che scende dal cielo, Giovanni ci presenta l'immagine, la realtà della Chiesa, la comunità dei credenti, che non è opera di uomini, non è adesione a una ideologia umana, a una filosofia umana, ma è dono di Dio, è il venire di Dio incontro all'uomo, l'offrirsi di Dio all'uomo per entrare in relazione vitale, in comunione profonda con Dio. La Chiesa, strumento, mezzo della comunione con Dio, garanzia, certezza della verità su Dio. E il brano del Vangelo è densissimo. Ci sono diversi temi qui che l'Evangelista Giovanni ci offre in questo brano del discorso di Gesù nell'ultima cena. Vi è un collegamento tra fede e amore, ma un collegamento che è dato dall'osservanza della parola. Se uno mi ama, osserverà la mia parola. Ecco l'aspetto fondamentale: l'ascolto, l'accoglienza, il vivere quotidiano sostenuto, orientato dalla parola di Gesù. Questo è segno di amore. Non è l'amore questione di espressioni sentimentali, di emozioni. No, l'amore è concretezza, vivere secondo l'insegnamento di Gesù. E questo concetto è fondamentale perché l'Evangelista Giovanni lo ripete 2 volte. Sempre troviamo nel Vangelo di Giovanni, quando un tema è particolarmente forte e importante, viene enunciato in maniera positiva e viene ribadito poi in maniera negativa, di modo che non ci siano equivoci. Infatti qui ci dice: se uno mi ama, osserverà la mia parola. E le conseguenze di questo osservare la parola di Gesù: il Padre mio lo amerà e noi verremo a Lui e prenderemo dimora presso di Lui. Chi non mi ama non osserva le mie parole. E qui Giovanni ci dà anche il risultato di quello che è l'accoglienza della parola di Gesù e l'osservanza di essa. Entrare in una relazione di comunione profonda con Gesù e attraverso Gesù con il Padre Celeste, che ne è la fonte. Abbiamo poi un altro grande enunciato che ci introduce verso la solennità della Pentecoste. Vi ho detto queste cose mentre sono ancora presso di voi, ma il Paraclito, lo Spirito Santo che il Padre manderà nel mio nome, Lui
insegnerà ogni cosa e vi ricorderà tutto ciò che vi ho detto. Gesù qui parla dell'azione dello Spirito Santo. Nel discorso di addio, 3 volte Gesù ritorna sul tema dello Spirito Santo. Questa che abbiamo sentito, poi nel capitolo 15, nei versetti 26-27, e nel capitolo 16, da 7 a 15. Sono 3 rimandi all'azione dello Spirito Santo di una preziosità straordinaria. Qui l'accento funzione ben precisa. Aiuterà subito dopo la sua partenza. Non soli gli apostoli, convinto sarà Gesù compiuto e fatto, e insegnando questo enormemente. Le diverse situazioni particolari si trova. Non siamo imbattuti alla guida ricorda la parola di Gesù, e ciascuno di noi il nostro vivo all'esempio, all'insegnamento santo diventa la accogliere gli impulsi lo spirito siamo ad essere si realizzerà nei quello che si compirà nell'Eucaristia offre a noi chi ha dei diritti e non gli vengono riconosciuti o gli vengono calpestati, perché deve sottostare alla potenza degli altri. Non è la pace determinata dalla forza o dall'ingiustizia, dalla sopraffazione umana, quella che Gesù dà. È la shalom biblica. E per shalom, nella Bibbia, che vuol dire pace, nella Bibbia
realizzazione delle aspirazioni che ognuno porta nel suo intimo, che lo Spirito Santo suscita nel cuore di ogni credente. E in definitiva, la pace è il dono di Dio Padre all'umanità, ai fedeli, a chi accoglie la parola di Gesù. E in sintesi ultima, la pace è Gesù stesso. Ce lo dirà San Paolo scrivendo ai cristiani, quando dice Cristo è la nostra pace. Ecco qui che Gesù dice vi lascio la pace, vi do la mia pace, non secondo le categorie e i criteri del mondo, ma secondo quello che è l'amore del Padre che in me si rivela e che io concretizzo e vi offro a ciascuno. Vogliamo chiedere allo Spirito Santo proprio il dono di poter gustare questa parola, di custodirla in noi e di tradurla poi nel nostro impegno cristiano nella quotidianità. E rinnoviamo con gioia la nostra adesione al Signore con la professione di fede che facciamo utilizzando il simbolo apostolico che troviamo nel foglietto. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, scese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Come i piccoli del Vangelo, che attendono tutto dal Padre, a Lui eleviamo la nostra sincera preghiera di lode e di intercessione. Preghiamo insieme dicendo: donaci il tuo Spirito, o Padre. Signore, manda il tuo Spirito sulla Chiesa, perché sia lievito e sale nell'umanità, e tutti arricchisca con il dono della verità e dell'amore. Preghiamo. Donaci il tuo Spirito, o Padre. Signore, manda il tuo Spirito su tutti i popoli e le nazioni, perché la pace sia donata da Cristo, sia la risposta alle inquietudini e ai timori dell'umanità del nostro tempo. Preghiamo. Donaci il tuo Spirito, o Padre. Signore, manda il tuo Spirito su tutti coloro che operano in campo educativo, perché sappiano unire saggezza con fermezza, ascolto e compassione. Preghiamo. Donaci il tuo Spirito, o Padre. Signore, manda il tuo Spirito sulla Chiesa che vive nella nostra comunità, perché sia fermento di pace e di giustizia, di amore e misericordia fra tutti i suoi membri. Preghiamo. Donaci il tuo Spirito, o Padre. O Padre, lo Spirito che proviene da te sostenga la nostra umile preghiera e rafforzi la fiducia
che tu ascolti sempre il grido del piccolo che chiede il compiersi della tua volontà. Per Cristo nostro Signore. Amen. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita eterna. L'acqua unita a Cristo sia segno della nostra unione con la vita divina di colui che ha voluto assumere la nostra natura umana. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vite e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Umili e pentiti, accoglici, o Signore. Ti sia gradito il nostro sacrificio che oggi si compie dinanzi a te. Preghiamo perché portando all'altare del Signore gli impegni di questa settimana divengano un'offerta gradita a Dio Padre Onnipotente. Salgano a te, o Signore, le nostre preghiere insieme all'offerta di questo sacrificio, perché purificati dal tuo amore possiamo accostarci al sacramento della tua grande misericordia. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, proclamare sempre la tua gloria, o Signore, e soprattutto esaltarti in questo tempo nel quale Cristo, nostra Pasqua, sia immolato. In Lui, vincitore del peccato e della morte, l'universo risorge e si rinnova, e l'uomo ritorna alle sorgenti della vita. Per questo mistero, nella pienezza della gioia pasquale, l'umanità esulta su tutta la terra e le schiere degli angeli e dei santi cantano senza fine l'inno della tua gloria. Santo, Santo, Santo il Signore, Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei tuo Padre, ed è giusto che ogni creatura ti lodi. Per mezzo del tuo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, nella potenza dello Spirito Santo, fai vivere e santifichi l'universo e continui a radunare intorno a te un popolo che dall'Oriente all'Occidente offra il tuo nome
sacrificio perfetto. Ti preghiamo umilmente, santifica e consacra con il tuo Spirito i doni che ti abbiamo presentato, perché diventino il corpo e il sangue del tuo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha comandato di celebrare questi misteri. Egli, nella notte in cui veniva tradito, prese il pane, ti rese grazie e con la preghiera di benedizione lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, ti rese grazie e con la preghiera di benedizione lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della passione redentrice del tuo Figlio, della sua mirabile risurrezione e ascensione al cielo, nell'attesa della sua venuta nella gloria, ti offriamo, Padre, in rendimento di grazie, questo sacrificio vivo e santo. Guarda con amore e riconosci nell'offerta della tua Chiesa la vittima immolata per la nostra redenzione. E a noi che ci nutriamo del corpo e del sangue del tuo Figlio, dona la pienezza dello Spirito Santo, perché diventiamo in Cristo un solo corpo e un solo Spirito. Lo Spirito Santo faccia di noi un'offerta perenne a te gradita, perché possiamo ottenere il regno promesso con i tuoi eletti, con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, i tuoi santi apostoli, i gloriosi martiri, il Padre San Francesco, Sant'Antonio, Santa Chiara e tutti i santi nostri intercessori presso di te. Ti preghiamo, Padre, questo sacrificio della nostra riconciliazione doni pace e salvezza al mondo intero. Conferma nella fede e nell'amore la tua Chiesa pellegrina sulla terra, il tuo servo e nostro Papa Leone, il nostro Vescovo Riccardo, l'ordine episcopale, i presbiteri, i diaconi e il popolo che tu hai redento. Ascolta la preghiera di questa famiglia che hai convocato alla tua presenza. Ricongiungi a te, Padre misericordioso, tutti i tuoi figli, ovunque dispersi. Accogli nel tuo regno i nostri fratelli e sorelle defunti e tutti coloro che in pace con te hanno lasciato questo mondo. Concedi anche a noi di ritrovarci insieme, a godere per sempre della tua gloria. In Cristo nostro Signore, per mezzo del quale tu, o Dio, doni al mondo ogni bene. Per Cristo, con Cristo ed in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. E come figli di Dio ci rivolgiamo al Padre Celeste con la stessa preghiera che Gesù ci ha insegnato. Padre nostro,
che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre, liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. E la pace del Signore sia sempre con tutti voi. Come figli del Dio della pace, diamoci un segno di comunione fraterna. Agnello di Dio, Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo, beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non son degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato. canto numero 94. Com'è bello, Signore, stare insieme ed amarci come ami tu. Qui c'è Dio, alleluia. La carità è paziente, la carità è benigna, comprende, non si adira e non dispera mai. Com'è bello, Signore, stare insieme ed amarci come ami tu. Qui c'è Dio, alleluia. La carità è la legge, la carità sia data, si dona senza sosta, con gioia e umiltà. Com'è bello, Signore, stare insieme ed amarci come ami tu. Qui c'è Dio, alleluia. La carità è la legge, la carità è la vita,
abbraccia tutto il mondo e in ciel si compirà. Com'è bello, Signore, stare insieme ed amarci come ami tu. Qui c'è Dio, alleluia. Il pane che mangiamo, il corpo del Signore, di carità è sorgente e centro di unità. Com'è bello, Signore, stare insieme ed amarci come ami tu. Qui c'è Dio, alleluia. Preghiamo. Dio onnipotente, che nella risurrezione di Cristo ci fai nuove creature per la vita eterna, accresci in noi i frutti del sacramento pasquale e infondi nei nostri cuori la forza di questo nutrimento di salvezza. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. Ci sono alcuni avvisi, scusate. Martedì 27 maggio alle ore 18 in santuario il rosario, come di solito per i giovani, e continua anche fino al 31, il rosario alle ore 18 del mese di maggio. Mercoledì 28 maggio concerto d'amicizia per con la partecipazione del coro francese Les Voix de l'Est alle ore 20:30. E sabato 31 maggio concerto in preparazione della solennità di Sant'Antonio con la partecipazione della banda musicale di Gemona e la corale del Duomo alle ore 17:30 nella biblioteca del santuario. Continua la preghiera del Rosario ogni sera alle ore 18 e si avvicina alla solennità di Sant'Antonio. Possiamo trovare i dettagli delle celebrazioni sulla locandina che c'è all'ingresso del santuario. E accogliamo la benedizione del Signore. Ci accompagni e sostenga con la sua benedizione Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Glorifichiamo il Signore con la nostra vita. Andiamo in pace, alleluia, alleluia. Canto de Regina Celi.
numero 372. Regina Celi, letare, alleluia, quiaque meruisti portare, alleluia, resurrexit sicut dixit, alleluia, ora pro nobis Deum, alleluia. Sia lodato Gesù Cristo.